scende la penombra, stanca come un neonato. La luce cheta s'addorme, e con essa anche i sensi si placano. Un lampione allegro s'accende per la via, mentre intorno tutto tace. Ma ecco che d'incanto, in un piccolo paese lassù in montagna, un vecchio arrotino con i suoi polverosi panni indosso si desta e con amore il suo lavoro principia. Con dolcezza saluto la vicina sua lavandaia, che di bianco vestita al regagnolo i panni lava. Nella bottega di fronte il falegname leviga un legno fischiettando felicemente, e lì sull'uscio un pescivendolo a squarciagola urla, ed eco gli fa il macellaro nell'appender fuori salsicce e prosciutti. Il pastorello sull'erba beato canta, mentre gli armenti suoi al pascolo vanno. L'osteria le finestre apre, e l'odore della minestra per l'aria si spande, e le botti già colme son del vino nuovo. Anche la locanda di vita si veste, ed una piccola fanciulla un tappeto stende. Tutto è un fervore, e il borgo lassù in una spoglia stalla una luminosa mamma alla luce da un bambino, che del creato astro sarà, tra un bue e un asinello che calor danno. La sacra famiglia i re dall'oriente aspetta, e in ciel una cometa la via segna, e miliardi di stelle all'evento si inchinano. Di vital spirito così s'anima il presepio, mentre io incosciente sono da un etereo oblio incatenato. D'anima nuova si veste lo spirito, di anno in anno nel realizzare il mio piccolo presepe, e in cuore immagino che mentre dormo esso vita prenda. D'altronde l'amor tutto muove.